Vicepresidente De Luca, con le ragazze del futuro si rafforza l'impegno di Banca Prealpi San Biagio per la parità di genere e la valorizzazione delle energie femminili del territorio. Sì, effettivamente Banca Prealpi San Biagio è molto sensibile a questo argomento e come dicevo nell'intervento della giornata di oggi abbiamo dato, diciamo così, il via all'accompagnamento di un progetto di Vegal che riguarda il genere femminile e nasce, diciamo così, da dei bandi che sono stati emessi dalla banca proprio per andare incontro, diciamo così, a progettualità riferite alla parità di genere. Parità di genere che in Banca Prealpi San Biagio è un argomento molto importante, molto di attualità. Infatti abbiamo ottenuto come prima BCC nella Regione Veneto la certificazione della parità di genere l'anno scorso e l'abbiamo mantenuta anche quest'anno, perché comunque è una certificazione che va mantenuta nel tempo, e con la stessa, diciamo così, intenzione abbiamo proprio emesso dei bandi per finanziare progettualità anche in questo settore. Ci sono state diverse associazioni e enti che hanno partecipato, hanno ottenuto anche il finanziamento e hanno portato a termine o stanno portando a termine, diciamo così, i loro progetti con, diciamo, un successo che stiamo constatando, diciamo, molto importante. Quindi si conferma quello che era l'obiettivo di utilizzare i fondi mutualistici e di beneficenza proprio su un argomento di estrema attualità del quale noi siamo molto sensibili. Direttore Pegoraro, allora al centro di questo progetto il tema della parità di genere declinato nell'imprenditoria in generale e in particolare in quella agricola. Sì, è una sfida in realtà già sperimentata da molte imprese, però vogliamo cercare di indagare attraverso casi di successo anche al di fuori del nostro territorio sui motivi per cui le imprese a conduzione femminile hanno chance diverse o anche solo un modo di attenzionare l'ambiente, attenzionare la conduzione che insomma vogliamo sostenere con dei bandi specifici che apriremo nella fattispecie a fine febbraio e che insomma ci auguriamo possano dare un'ulteriore risposta al territorio. Importante il sostegno e la collaborazione con Banca Prealpi San Biagio. Sì, siamo molto felici di questa collaborazione. Il rapporto tra UNGAL e l'Istituto di Credito Cooperativo è un rapporto virtuoso, sono due soggetti presenti sul territorio, vicini alle istituzioni e alle imprese, e quindi crediamo molto che questo progetto possa contribuire a rinsaldare questo legame.